Disavventura lieto fine nell'alta padovana per un cane bovaro del bernese caduto nel Vandura, proprio vicino alla stazione dei Carabinieri in via Borgo Padova a Campo San Piero. L'animale, sfuggito al controllo del padrone, era caduto lunedì pomeriggio nel canale che passa in centro paese. Dei passanti hanno lanciato l'allarme vedendo la povera bestia in acqua. Sul posto sono intervenuti i pompieri di Cittadella che con non poca fatica sono riusciti a trarre in salvo il molosso spaventato ma che ha subito fatto le feste quando ha visto i padroni.